Eminenza Reverendissima, Cardinale Gianfranco Ravasi, Eccellenze, Reverendo Padre McLean, carissimi relatori, carissimi partecipanti, carissimi amici. Welcome to all of you, and thank you very much for being here. I will speak after those first words in English, in Italian. All'inizio di questa conferenza internazionale sono molto lieto di accogliervi alla Pontificia Università Gregoriana e di dare a tutti voi, cioè a ciascuna e ciascuno di voi, un caloroso benvenuto. Adesso si aprono 2 giorni dedicati a Renewing the Church in a Secular Age, Holistic Dialogue and Kenotic Vision. Vi auguro di sentirvi a casa in questo luogo che si sente molto onorato dalla vostra presenza. Questa conferenza si svolge sotto l'alto patronato del Pontificio Consiglio della Cultura e desidero innanzitutto rivolgere un saluto particolare a Sua Eminenza Reverendissima il Cardinale Ravasi, Presidente di questo Consiglio. La sua presenza, Eminenza, è una gioia per tutti noi, perché fin dall'inizio della sua carica lei si è impegnato a promuovere molti aspetti e molte dimensioni del dialogo tra la Chiesa e la cultura, o piuttosto le culture, del nostro tempo e del nostro mondo. Le iniziative del Cortile dei Gentili sono state e sono emblematiche di una Chiesa in uscita, secondo il desiderio del Papa Francesco, di un dialogo aperto che richiede tanto una grande capacità di ascolto nell'incontro di mondi diversi, quanto l'inesauribile volontà di intessere legami tra persone e ambiti diversi, tra campi di sapere e dell'esperienza umana, tra cercatori di Dio che camminano su vie talvolta lontane e la Chiesa cattolica. Grazie mille, Eminenza, per la sua presenza tra noi. Desidero poi salutare con affetto il padre George McLean, Presidente del Council for Research in Values and Philosophy. È stato un promotore perseverante di una tale conferenza che si svolge nell'università che è stata la sua durante 7 anni, al tempo della sua formazione sacerdotale. Conosciamo bene, Reverendo Padre, il suo impegno per identificare aree e tematiche di riflessione che richiedono di essere approfondite attraverso tanto un lavoro di ricerca congiunto quanto un dialogo e un confronto interdisciplinari. Lei crede a questa forza dell'intelligenza che può abbattere le barriere ideologiche e creare ponti di comprensione e di condivisione. Sono felice che questa conferenza, che deve molto alla sua determinazione, possa riunirci insieme a Roma durante questi giorni. Vorrei anche salutare in un modo del tutto particolare il professor Charles Taylor. Lei è uno dei più importanti e rispettati pensatori del nostro tempo e il suo libro A Secular Age è stato fin dal momento della sua pubblicazione un'opera di riferimento per pensare la nostra situazione culturale ed epistemologica. È stato una fonte di riflessione e una spinta in tanti luoghi per la costituzione di gruppi di riflessione e di lavoro a partire da questo libro. Desidero dirle che tutti noi ci rallegriamo molto della sua presenza e lo dico a nome di tutta l'università, con i suoi circa 2600 studenti che provengono da 120 paesi
e per la metà di loro da paesi non europei, e a nome mio, in quanto lettore appassionato e ammiratore della sua opera da quasi 30 anni. Permettetemi di ringraziare di cuore il padre João Villaccia, professore di filosofia nella nostra università e presidente della ComUCAP. Posso dire ciò che è la ComUCAP nella mia lingua madre, Conférence mondiale des institutions universitaires catholiques de philosophie, che si è dedicato con tutta la sua intelligenza e tutta la sua energia, e posso dire che le due non sono piccole, alla nascita e all'organizzazione di questa conferenza congiunta a Roma. Dall'inizio ha creduto alla necessità e alla rilevanza di un tale convegno e ha accompagnato con una cura attenta ogni passo avanti, con il sostegno della Facoltà di Filosofia, a cui anche va il mio sentito ringraziamento. Desidero esprimere tutta la nostra e la mia gratitudine a tutti i relatori e a tutti voi partecipanti. Molti di voi vengono da lontano. Spero veramente che possiate vivere un bel momento di incontro, di dialogo e di riflessione insieme. Prima che comincino i vostri lavori, i nostri lavori, perché sarò con voi fino alla fine, non ho bisogno di sottolineare la rilevanza del tema di questa conferenza. La vostra presenza ne è una prova eloquente. Mi sembrano molto importanti le diverse tappe di questa conferenza, nutrita dal lavoro di ricerca già svolto in diversi luoghi del mondo. Si tratta della Chiesa, nella sua relazione con il mondo di oggi, cioè con gli uomini e le donne di oggi, ma anche con le società e le culture del nostro tempo. Non si tratterà soltanto di essere sulle frontiere che attraversano queste società, culture e noi stessi, ma di andare avanti con fiducia e speranza nella scoperta di Dio che lavora misteriosamente in tutto e in tutti e che in qualche modo ci chiama a lasciare sicurezze troppo strettamente custodite e luoghi troppo conosciuti. Questa sfida di pensare la nostra situazione intellettuale e spirituale contemporanea richiede la capacità di uscire dal proprio ambito di specializzazione, dai confini della propria cultura, dall'autoreferenzialità, non per confrontarsi con ciò che è differente e talvolta lontano o strano, ma per ascoltare, incontrare, capire e imparare. Mi sembra che questo atteggiamento significhi una Chiesa che non ha paura di vivere la novità del Vangelo e che ha l'audacia di affrontare le problematiche che plasmano le culture di oggi. Riconoscere come e quanto l'essere umano sia cercatore di Dio, che non è mai una proprietà privata, ma che si fa fino alla fine di sé e alla fine dei tempi. Approfondire la nostra via contemporanea per portare umilmente una parola di Dio che parla veramente al cuore e alla mente dell'uomo di oggi. Desiderare di promuovere una cultura dell'accoglienza reciproca e di un dialogo che non dispera di nessuno e di niente sono sfide che possiamo adesso vivere con il coraggio e la forza dell'intelligenza, con questa generosità dell'intelligenza che allarga lo spazio dove si muove. Vi auguro non soltanto 2 bellissime giornate, ma anche un cammino che oggi e domani sia proficuo e al servizio di tutte le nostre società in continuo divenire. Grazie di cuore.